Ciao a tutti, qui Ginko91 e sono appena uscito da lavoro. Yeah. Sì, sono praticamente uscito con una bellezza delle 8:05 e questo video ovviamente andrà su YouTube, per cui yeah! Che bello! Sembra di essere mattina, sembra che io debba fare il contrario e andare a lavoro. No, ragazzi, seriamente. Come avete visto dal nome? Milano, Novego, Rimini e poi... Ok ragazzi, allora in realtà questa è una live che è un po' più seria. Perché in realtà, per motivi personali, a fine anno mi dovrò trasferire in una nuova casa con i miei familiari. Per cui questa cosa influenzerà molto la mia vita cosplay, perché non mi vendo più in una villetta ma in un condominio, per cui avrò un edificio molto più piccolo. Il problema è che le farò dei miei cosplay. Tranquilli, non lo butto, ne le vendo, state tranquilli, mettetevi l'animo in pace. Il problema è la frequentazione sul mio mondo cosplay, perché in effetti è una cosa abbastanza seria, perché per me ci stavo pensando molto, oddio. Eppure dopo queste fiere, e poi ovviamente i Games Week, che è la fiera più importante dell'anno dopo Cartoon Comics per me, poi dopo dovrò prendere una piccola pausa dal mondo cosplay. Ma non tanto a livello... cioè le fiere le farò, tranquilli che le faccio. Però come cosplayer a livello di innovazione e tutto, dovrò prendere una piccola pausa. Se probabilmente non saprò quanto durerà. E questa è la cosa che un po' mi rastrista, perché a me il mondo cosplay a me piace. Però ci sono tante cose che nella vita ti possono costringere a cambiare obiettivi, cambiare scelte. Però prima di parlare di cose tristi, vorrei parlare di cose belle. Ufficialmente, come avrete saputo, io farò cosplay abbastanza grossi, perché quest'anno la voglio finire bene, più o meno, nel mondo cosplay 2017. Aspetta, ok, trovo. Nel 2017 sto puntando a portare cosplay, come avrete notato, nuovi, totalmente nuovi. Non so manco. Come dicevo prima, dopo Games Week, dopo qualche fieretta, evento lì, io prenderò una pausa dal mondo cosplay. Non so quanto può durare 1 anno, 6 mesi, dipenderà molto dalle circostanze mie personali e dalla mia famiglia in realtà. Però come ho detto prima, io non rinuncerò mai al mondo cosplay. Questo potete stare tranquilli. Se mi vedrete in qualche fiera, mi vedrete con i cosplay migliori che ho. Però con i cosplay tipo l'armatura del Barden, dopo il 2017 probabilmente prenderà un po' polvere per un bel po'. E questa cosa mi era triste, ma non ho alternative, purtroppo. Però, tornando al discorso delle fiere, a Milano, che settimana prossima, in questo caso verrà caricato su YouTube anche infatti domani, questo momento che lo state vedendo, state sapendo che settimana prossima, che è il weekend, a Milano Comic sarà a Malpensa. Io porterò lunedì il Barden, che è il guardiano di Feronno con l'armatura in acciaio, e poi porterò il mio Samurai di For Honor, sempre. Ok, qui colgo l'occasione anche perché anche se andrà su YouTube, saluto Adriana Tipaldi che mi ha visto a Seriate
che è stato infatti la settimana, questo weekend scorso, un evento in cui successivamente pubblicherò il video a venerdì probabilmente sul canale YouTube, le mie esibizioni e anche la mia promozione. Ho vinto un abbonamento di un mese Netflix. Yeah! E niente, Milano porterò i Guardiani tutto con l'armatura tutto belle in acciaio e domenica porterò il mio Samurai di For Honor, come dicevo prima. Poi invece subito dopo questo weekend avremo un altro weekend in cui mai a ballare a Bergamo. No, purtroppo non so se riuscirò ad andare a Bergamo. Più che altro perché sono uno che sta più nelle zone limitrofe di Milano. Anche perché non ho la macchina. Però pian piano sto cominciando ad ampliare il mio territorio. L'anno scorso ero andato a Lucca, quest'anno andrò a Rimini. Poi andrò più avanti, raggiungerò nuovi territori. E qui vediamo cosa posso fare. No, come dicevo prima, porterò il Samurai domenica. Poi subito dopo, settimana tra il 20... Ah, dimenticavo. Quella di Milano Comic è organizzata dalla BHC, per cui... in cui vedremo un po' come andranno queste gare, perché sono due gare separate, per cui abbiamo una gara la sabato con la Synergy in cui io porterò l'armatura di For Honor, di Barden, e domenica che è una cosa competitiva porterò i miei Samurai. Non sono sicuro se lo porterò con la Naginata o con la Nobuga, uno dei due armi. Ok. Ricordo quelli di YouTube che come lo stanno guardando, che sto leggendo anche i commenti, perché io già che ci sono faccio anche basta risposta. Allora, Adriano, ti pare, mi fa una domanda. Ma il Samurai quanto tempo ci hai messo per farlo? Allora, in realtà quello che ci ho messo di più è stato fare l'effetto fumo. Io ho tutto l'elmo, la macchina è stata commissionata e poi ho risistemato alcuni dettagli da me, come il colore e la vernice, e l'armatura invece è una replica ufficiale medievale che si trova invece in Germania e ho avuto la possibilità di comprarla e l'ho colto l'occasione. In cui l'armatura Samurai, quello che hai visto te, la parte rossa, è tutta interamente del museo che io ho ottenuto. Però un po' invece, tornando invece al discorso della... come si dice? Settimana quella dopo, cioè il 20 e 21 invece avremo un'altra fiera cosplay organizzata dalla Epic a Novego, con cui io porterò, e guarda caso porterò dopo un anno esatto, porterò Ryo Yabusa di Ninja Gaiden. No, faccio solo cosplay per me in realtà, no, non faccio, fai cosplay su richiesta, in che senso scusami, dipende, cioè è un po' vaga la domanda. Come dicevo prima, se fra due sabati praticamente faccio un anno dalla nascita del mio primo esperimento di Ryo Yabusa, che poi in un anno l'ho migliorato e lo vedrete stavolta in una versione finale. Prego, per risultati d'aiuto, nel senso che ti fai pagare perché sei bravo. Beh, Dio, se mi dici commissionare senza che farti le armature o cose varie, io non so fare niente su commissione, sono alcune cose perché lo sto imparando pian piano. Però se mi dici invece tipo vieni a un evento vestito così, allora si può parlarne, quello è il senso allora. Stavo dicendo a Novego che ho organizzato con l'Epic, farò un anno in cui vedrete la mia versione che volevo portare finalmente finito come Dio comanda, sì, nel nome dei ninja di Ryo Yabusa. La domenica porterò il Samurai con la Naginata. Essendo il parco molto più grande cercherò di fare una nuova scenografia. Probabilmente però contenta l'elmo, ma vedremo. Io so ballare Love Live, sto 50 di anno che parli, siamo insieme da Love Live. Va bene, io so ballare, per cui come vedete io ballo. Non sto scherzando. E niente.
Sì, no, veramente Marco, è vero, a Milano Comic abbiamo un evento importante che per noi è una tradizione di tutte le domeniche, verranno il cosplay Cinder, per cui yeah, ci va a cantare che ne stanno i 2000. Niente. Andrea Caballo, Tony, che è un altro mio carissimo amico cosplayer, mi saluta, io contraccambio un corto saluto YouTube. Ciao, ciao là. Sì, allora, comunque dai, sei bravissimo Luca, non me la ti seguo sia su YouTube che, aspetta calma, che Facebook. Cerca la tua morale non sia gelosa. No, non credo che sia gelosa, sapendo che è mia moglie e anche membro del mio team. E niente, a Novegro porterò questi cosplay, diciamo, cazzuti, perché Novegro, diciamo, è l'evento molto significativo perché porterò, come dicevo prima, sabato un cosplay che è stato un anno di creazione, perché vuol dire che io sono impiegato un anno a progettare e a finirlo bene. Nonostante Ryoya Buddha sia una versione semplice di Ninja Gaiden, e io porto una versione particolare, la versione Shinobi Legend. E devo dire che sono contento di poterlo dimostrare. Che giorni sono a Novegro? Il 20 e il 21 di maggio, qui fra 2 settimane. Mentre dopo questo Novegro probabilmente non avremo altre fiere da partecipare, cui parteciperò, ma andrò direttamente a Rimini, se non ho qualche fiera, qualche evento locale. Da cui a Rimini si va al mare. Certo, Rimini come? Al mare, non ovviamente in cosplay. Come avrete probabilmente visto sulla mia pagina Facebook, lo ripercerà. Ariana dice, cercherò di essere, ti chiederò ancora una volta se vorrai ti farò delle domande. Io non sono bravo con cosplay. Guarda, le domande, come si suol dire, chiedere a lei di rispondere a cortesia, per cui se vuoi farmi tutte le domande che vuoi, io sono sempre nel limite delle mie conoscenze disponibile ad aiutarti a rispondere a quello che posso. Niente, praticamente a Rimini io porterò Dante di DMC in versione estiva, per cui magari con le Bermuda, un po' tamarro. Poi porterò Ryoya Buddha per la versione DLC di Dora Live, per cui in costume da bagno. Poi porterò, proprio per omaggiare un cantante e amico mio, Matteo Leonetti, porterò Great Crow, che è un personaggio originale che avevamo creato insieme, in cui io su YouTube e su Facebook metterò il link. Sì, non ne vedo, va benissimo. E praticamente poi, cosa, 4? Sì. E poi farò la cosa su Uccida a Rimini, porterò i samurai. Sì, avete capito bene. Porterò un casco samurai, ma non proprio il trono, diciamo una versione originale. Mi troverà molta ispirazione all'ultimo samurai del film di con Tom Cruise, per cui vediamo cosa salta fuori. Poi dopo avremo il Games Week, che è la fiera dei videogiochi che ci sarà il 30 e il 31 settembre e 1 ottobre 2017. Yeah, stavolta ero fiera, per cui al capolinea mia, e che culo finalmente. E io porterò il primo giorno quello che state vedendo io che indosso, ovvero Aiden. Porterò il venerdì, porterò Aiden Pierce della serie Watch Dogs 1, in cui io questi giorni sto migliorando, potenziando. Poi il sabato porterò il Warden di For Honor, con l'armatura d'acciaio si va a comandare, yeah. E poi porterò il Samurai di For Honor, sempre For Honor, però per la gara di Games Week. E stavolta lo vedrete per quale motivo la porterò. La porterò una versione proprio figo, in cui a breve, dopo giugno, se ci inquadrate la mia pagina, i miei whip, progress, tutto, troverete qualcosa di spettacolare per il mio cosplay. Allora, non ci siamo mai visti, ma spero che ci becchiamo a Milano Comic questo weekend. Ovvio che ci becchiamo, Antonio! E dimmi che giorni ci sei, dimmelo, scrivilo già adesso che ti dico già come sarà vestito.
Mentre andando avanti con il discorso, niente, dopo il Gas Week ho questo programma e poi domenica allora vedrai il mio samurai di frano che sbutta fumo. Yeah. Come stavo dicendo prima, non saprei purtroppo quando riprenderò il cosplay, purtroppo. Perché? Non so. Grande. Praticamente dicendo prima, dopo Novembre, cioè dopo Gas Week, io dovrò prendere una pausa, a meno che non partecipo alle ultime fiere locali tipo Belforte e cose varie, perché poi, come avevo accennato all'inizio di questo video live YouTube, io devo prendere una piccola pausa tecnica, nel senso che i cosplay delle fiere continuerò a farle, non preoccupatevi, non abbandonerò mai quel campo magico. Però dovrò molto rallentare i miei progetti, per via del trasferimento per motivi familiari e tutto. Niente di grave, per carità, cambiamocelo casa, tutto qua. E per questo motivo io chiedo un po' scusa in anticipo magari a chi aspettava nel 2018 dei cosplay bomba, ma aspetta. Non so se è dritto o meno. Ragazzi, scusate un attimo. Ok, scusate, mi era andato la connessione. No, stavo dicendo praticamente che purtroppo chiedo scusa in anticipo a tutti coloro che volevano seguire i miei, che ci aspettavano magari un 2018 con cosplay esplosivi, ma purtroppo col trasferimento dovrò mettere da parte in vari boschi i miei big cosplay e avere cosplay, aspettate un po' più cosplay semplici. Ripeto, mi dispiace anche a me, ma purtroppo dovrò adeguarmi un po' ai cambiamenti e tutto. Poi quando andrò a vivere da solo ufficialmente, allora mi porterò via l'arsenale da battaglia e tutto. Però per quel periodo lì, che non so però quanto durerà, non so che fare in realtà. I cosplay di tutto li sarò sempre pronti per le gare e tutto, è ovvio. Poi come dicevo prima, non aspettatevi dei cosplay big, la chissà che cosa. Io ripeto, cerco di fare quello che posso, anche per far felice i fan, magari anche non solo i fan miei, ma anche i fan di qualche serie, non so, come Watch Dogs. Infatti, anche un mio carissimo amico, che lui mi ha chiesto parecchie volte fare i cosplay di Watch Dogs, Aiden Pierce. Dopo un anno alla fine io ho voluto concedere questa possibilità. Diciamo che per la prima volta in tutta la mia vita ho fatto un cosplay chiesto da un mio fan e devo dire che mi piace il personaggio che sto facendo. Andrea sta guardando, ok. Niente, ripeto, è una notizia bomba un po' triste e un po' bella a questo tempo. E ritornerò a ripetere prima di chiudere il video. Io parteciperò alle fiere con un po' di sincità, con tutto quello che i grandi cosplay mi hanno insegnato, come Nenriro, Naviga e così via. Non mi arrenderò, andrò sempre avanti a gareggiare quello che faccio. Dopo Rimini preparatevi ad altre notizie, bombe e cose varie. E che dire, chiederò scusa già in anticipo che poi rispetterò più avanti, anche a fine anno dovrò un po' restringere il mio armadio cosplay perché per trasferimento tutto. E non c'è altro che vederci alle prossime fiere, tenetevi aggiornati sulla mia pagina Facebook e YouTube, in cui in caso di YouTube troverete sotto in descrizione tutti i social link. E ci vediamo alla prossima ragazzi, statemi bene e let's rock baby, ciao a tutti!